Che cos'è che ti ha fatto cambiare idea? Ieri notte da Peter è venuto giù dal periodo vulcano e mi ha detto che se non chiedeva l'ora di uscire mi avrebbe uso il cervello Sì, ho capito Comunque questa cosa del cervello fuso rimane tra di noi, va bene? Certo, certo Ecco, bravo Eccola lì, Giorgi Adesso vai dentro e la inviti Ah, sì Ma non so cosa dirle Qualsiasi cosa, Giorgi Qualcosa di naturale La prima cosa che ti viene in mente Ma non mi viene in mente niente Cristo, è un miracolo che io sia nato, Giorgi Cosa? Niente, niente, niente Senti, dille che il destino vi è un mito Dille che è la più bella ragazza che tu abbia mai visto in vita Alle ragazze piace questa roba Che stai facendo, Giorgi? Prendo appunti, è buona questa roba Va bene, andiamo Speriamo sia la volta buona Lu, dammi un latte Al cioccolato Loren, Loren Il delfino ci ha uniti Cosa? Quello che voglio dire è che Un momento, ma non ti ho già visto da qualche parte Sì Sì Sono George George McFly Sono il tuo delfino Cioè Il tuo destino Oh Ehi McFly Mi sembrava di averti detto di non farti più vedere Beh, ti costa da un po' di soldi Quanto hai un tasto? Quanto vuoi Va bene, erano occhio Adesso Ehi, ehi Biff Che cosa c'è lì? Quello è Levi Strauss Mio Dio che amore Allora Allora Yeah Ball Walla Rolla incapacato In A A A A A